E' stato un tocco di classe Ma però bro, io ti faccio spodere gli istintori in faccia Tu devi... Cioè, come devo dire, tu devi morire, punto Pertanto ritornerò indietro Ritorno indietro e ti uccido anche Perché non mi sta bene E io ti faccio male Proprio ti viene proprio sbrangato in bocca Questo è quello di me, di stronzo Proprio